signor Di Manche, che piacere vedervi! E che rabbia che mi fanno i miei servi che vi hanno tenuto lì fuori tutto questo tempo! Quanti arrivano a questa locanda, tutti di me si innamorano. Tutti mi fanno i cascamorti. E tanti esibiscono di sposarmi addirittura. Chi vorrebbe caricarsi di grossi fardelli, imprecando e sudando sotto il peso di tutta una vita stanca? Se dite così, spero che non mi ucciderete. Eppure ho paura. Perché quando roteate gli occhi a questo modo siete esiziale. Dio abbia pietà di me. Amen, con tutto il cuore! E abbiate neanche voi! Mai in vita vi ho fatto torto, mai ho amato Cassio se non per quell'amore concesso anche dal cielo! Non gli ho mai dato pegni! Per Dio, vi ho visto in mano il fazzoletto! Parlate d'amore anche a lei? No, al contrario, Carlotta mi stava dicendo che mi avrebbe sposato volentieri. E io le ho detto che ero già impegnato con voi. Compiuto l'incanto, freddiamo la mistura. Con sangue di scimmia, che secca in due. Quindi perdonami, e non attribuire a leggerezza quello che il buio della notte ti ha rivelato. Perché non provi a giurare su te stesso che sei il dio della mia idolatria? Io ti crederò. Sull'amore della mia vita io ti giuro... Non giurare! Affinché la mia lama acuminata non veda la ferita che fa. Dai, dai, rimesti a tizza con le brode, fuoco guizza! Siete o non siete, amico mio? Sì, signore, sono servo vostro. Dai, Dio a voi con tutto il cuore. Troppo onore. Siete di poco spirito. Due commedianti avvezze a far sulla scena da contesse, marchese e principesse. Avranno problemi a sostenere un carattere sopra di una locanda. Perché, signor Fabrizio? Siete disgustato di me? Ma vi ricordate cosa ha detto a noi due vostro padre prima che egli morisse? Sì, quando mi vorrò maritare mi ricorderò di quel che ha detto mio padre. L'ho detto io che non ce l'ho per nessuno, ma questo non vale certo per voi che avete il diritto di trovare la porta di casa mia sempre aperta. Ci date lei lo stesso. Bisogna secondare il lazzo. Cos'è dunque che Maturina vi sta chiedendo? È gelosa perché vi sto parlando, vorrebbe che la sposassi, ma io le ho detto che desidero sposar voi. Buonanotte, buonanotte. Un dolce riposo scende nel tuo cuore, come è sceso nel mio.